Buongiorno Bello comunque abbiamo deciso in questo momento io E toco la paternità eventualmente nell'errore Perché è un po' che non la suoniamo Però è un brano che ci piace fare a me a volte Ed è veramente una canzone d'amore che in questo momento dedico al mio amico Jacopo Una canzone d'anore No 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 massa perché il testo era un po' particolare però per ridere io la dedico a lui Baccia il microfono è come se baciassi me